Ciao guys! Dopo l'attesa di solo un giorno è arrivato finalmente microfonino, taglierino, comparso. Wow! Anche io, come tutti voi, con l'arrivo del Black Friday ho voluto acquistarmi questo microfono. Andiamo a leggere cos'è. Monkey SL Recording Microphone MCM 3 Super Sound for Audio and Video Recording. Condensa il microfono. 40 Hz 20K HZ 65 decibelle. Andiamo a scoprire cosa c'è dentro. Ok, abbiamo capito. È un microfono a condensazione in plastica, prodotto ovviamente low cost. Il gatto morto. Wow! All'interno ci hanno mandato addirittura già le pile. Poi troviamo cavetto per alimentazione, cavo per la connessione tra il microfono e la mia reflex. Sto usando in questo momento una Nikon D3002, molto utile. Libricino di istruzioni, ovviamente in inglese. E finito. E comunque, come già sentite, l'audio non è completamente perfetto, quindi mi sono voluto comprare questo regalino per migliorare la qualità dei miei filmati. Muoio dalla voglia di provarlo. In questo momento, ragazzi, sto riprendendo dal telefono, quindi farò vedere quello che sto facendo momentaneamente. Ho rimosso dal cavalletto la mia Nikon con cui vloggo. Bisogna girare questa rotellina, inserirla nell'apposito slide, stringere e il gioco è fatto. Ora basterà inserire cavo audio e il setup per la mia Nikon è pronta. A questo punto del video, guys, voi vi aspettavate che facessi una chiusura di quelle bellissime, romantiche, dolcinate? In realtà non voglio prendere in giro nessuno. Sapete cosa mi è successo? Ho registrato l'ultima parte del filmato senza l'audio. Proprio il colmo, eh? Fare un unboxing di un microfono e dimenticarsi di accenderlo. Assurdo, guys. Così sto registrando l'ultima parte della chiusura in camera. Unica cosa, ricordatevi di accenderlo. Vi lascio il link in descrizione del microfono, andatevelo a guardare. È Black Friday, super scontato e io l'ho acquistato. Fatelo anche voi. Comunque, guys, se il video vi è piaciuto lasciate il like, lasciate un commento, seguite la pagina, è molto importante per me. Ci vediamo nei prossimi video. Ciao guys.